una roccia che resiste nel mare profondo del dolore, un dolore che è abisso come quello che le ha portato via l'unico figlio. Mamma Paola accompagna il feretro del suo Gianluca, vicino a lei Silvia, la compagna del 44enne sub padovano, morto nelle acque delle Maldive insieme ad altri 5 connazionali durante un'immersione a scopo scientifico lo scorso 14 maggio. La bara chiara, le rose bianche scelte per l'addio, l'abbraccio di tutta la comunità per Gianluca Benedetti, nella chiesa del Cristo Re a Padova, il ricordo della grande passione per il mare che ha strappato l'istruttore di sub alla sua famiglia. Nell'omelia il parroco ha ricordato la grande esperienza del 44enne e il suo grande amore per l'ambiente marino, natura bellissima ma imperfetta che ci porta via brave persone come Gianluca, ha detto il sacerdote. Ha guidato tante persone a scoprire la bellezza misteriosa dei fondali marini. Ora questa morte così dolorosa ci aiuti a scoprire nella fede l'altra riva di pienezza, il compimento dell'amore che Gianluca ha raggiunto. Un passato da bancario, poi la scelta di lasciare tutto per seguire la sua passione, il mare. Gianluca viveva da tempo alle Maldive ma tornava a Padova da mamma Paola. Un sub esperto e preparato, il ricordo dell'ex allenatore Marco Ilotti nelle parole lette in chiesa che parlano di coraggio e lealtà, una lealtà che per Gianluca si traduceva nel calcio come in mare nel non lasciare mai indietro nessuno. I familiari di Gianluca, Benedetti e gli amici, centinaia presenti ai funerali, ora chiedono solo di sapere con certezza cosa sia accaduto a quasi 60 metri di profondità nelle acque delle Maldive, risposte che potrebbero arrivare dalle indagini della Procura di Roma e dagli esiti delle autopsie sui corpi dei 5 sub.